Investire in strutture fisiche ma anche digitali, dedicare tempo all'analisi dei dati raccolti sui flussi turistici e puntare sulla creazione di servizi personalizzati per migliorare accessibilità, sostenibilità e qualità dell'offerta. Jesolo è un laboratorio di sperimentazione per modelli di turismo intelligente. Presentati nella località balneare dell'Adriatico i risultati del progetto europeo Smart Tour, iniziativa che punta a innovare il comparto turistico locale attraverso tecnologie avanzate, pianificazione strategica e cooperazione internazionale. Il progetto, attraverso il programma Interreg Europe, ha assegnato al comune di Jesolo un contributo di più di 200.000 euro. L'iniziativa promuove politiche orientate allo smart tourism, con particolare attenzione all'introduzione di tecnologie digitali, comunicazione mobile, intelligenza artificiale e realtà virtuale, strumenti ritenuti essenziali per rispondere alle nuove esigenze del settore. Per la definizione delle buone pratiche sul territorio comunale, l'ente ha creato una rete di lavoro con cui condividere progetti e possibili attività future con diversi partner e istituzioni. Il progetto ha preso ufficialmente avvio a maggio del 2025 in Grecia, sede del partner capofila. A novembre si è svolto lo Jesolo Smart Lab con la visita studio dei partner europei per 2 giorni di lavoro in città. Il percorso proseguirà per 3 anni. L'obiettivo è consolidare Jesolo come destinazione smart e competitiva a livello europeo, rafforzando la collaborazione con altre realtà turistiche e favorendo strategie condivise per affrontare le sfide future del settore.